Benvenuti, oggi è giovedì 12 giugno 2025. Il sole sorge alle 5:38 e tramonta alle 20:21. La luna si leva alle 21:53 e cala alle 6:03. Oggi si celebra Sant'Onofrio. Il nome Onofrio deriva da un epiteto del dio egizio Osiride risorto, il cui significato è sempre felice. Il 12 giugno è la giornata internazionale contro il lavoro minorile. È stata istituita dall'Organizzazione Internazionale del Lavoro nel 2002 per porre l'attenzione sulla diffusione globale del lavoro minorile e sulle azioni da intraprendere per eliminare questo fenomeno. Sono 58 le candeline per l'attore comico Gabriele Cirilli. Lanciato dal programma Zelig, è suo il personaggio della borgatara romana Crusca, amica di Tatiana. Ha fatto diventare la battuta "Chi è Tatiana?" un vero e proprio tormentone, tanto da intitolarci un libro, uno spettacolo teatrale e un film. Festeggia 72 anni l'attore comico Antonino Valentino Formicola, detto Nino, in arte conosciuto come Gaspare, del celebre duo Zuzzurro e Gaspare. Protagonista negli anni '80 del varietà drive-in del programma satirico Emilio, nel 2018 è stato il vincitore del reality L'Isola dei Famosi. Infine oggi compie 57 anni Francesco Renga, è stato il leader di uno dei più influenti gruppi rock italiani degli anni 90, i Timoria. Poi nel 1998 ha lasciato la band e ha proseguito da solista. Tra i suoi grandi successi i brani Raccontami, premio della critica a Sanremo 2001, e Angelo, vincitore a Sanremo nel 2005. Per 11 anni è stato legato sentimentalmente all'attrice Ambra Angiolini, con la quale ha avuto 2 figli. Subito dopo le 7 andai da papà e mamma e poi nel salotto per spacchettare i miei regalucci. Il primo che mi apparve fosti tu, forse uno dei più belli fra i miei doni. Inaugurando il suo diario, la piccola Anna Frank, tedesca di nascita ma olandese d'adozione, racconta l'emozione del risveglio nel giorno del suo 13° compleanno, il 12 giugno del 1942, e l'attesa di scartare i regali, tra i quali c'è un diario. In quanto ebrea, Anna fu vittima con la sua famiglia della persecuzione nazista e quel diario diventò suo compagno inseparabile fino alla morte, avvenuta a soli 15 anni in un campo di concentramento. Che effetti ha la presenza della Luna sulla Terra? Come già molti di noi sanno, l'attrazione gravitazionale della Luna causa un'onda di marea. Ogni giorno alla rotazione del satellite attorno alla Terra seguono 2 alte e 2 basse maree. Ma quello che forse non sapevate è che la gravità della Luna ha un ulteriore effetto, cioè quello di allungare il giorno terrestre di mezz'ora ogni 100 milioni di anni. Buongiorno ai 12, oggi una razionale luna in Capricorno tenterà di essere un po' più precisa per tutto lo zodiaco, vediamo se ci riesce. Ariete, la luna entra in quadratura, quindi Saturno e Nettuno sono un po' delusi dall'inattendibilità delle promesse fatte al lavoro. Oggi potreste essere contrariati, ma un po' di logica alla vostra maniera riuscirà comunque a tenere la situazione in una specie di soggezione che comunque riuscirete ad imporre. Toro, Venere oggi è decisamente molto complice di Mercurio, racconta delle favole, vi fa sapere qualcosa di importante, vi dichiara dei sentimenti di cui sarete felici e orgogliosi. Gemelli, la giornata di oggi prevede per il vostro pianeta un gran lavoro. Mercurio infatti nel segno vicino del Cancro si sta dando molto da fare, facendovi anche sognare. La luna in mattinata sarà un pochino dispettosa con il Sole e Giove, la giornata partirà quindi un po' così, mentre invece la serata sarà brillante, dinamica e socievole. Cancro,
Mercurio nei vostri gradi sta dando letteralmente spettacolo e Giove si avvicina sempre di più. Anzi, proprio oggi Giove entra in Cancro, gioitene perché è un evento zodiacale molto importante. Da ora in poi Giove porterà abbondanza, porterà tante novità che vi saranno congeniali. Giove nel vostro segno zodiacale è in esaltazione, per cui aspettatevi un meraviglioso periodo della vostra vita. Leone. La giornata oggi cambia un po' sfaccettatura allo zodiaco. Giove è entrata in Cancro, per cui voi siete un po' meno baldanzosi e la vostra grandeur si ridimensiona un po'. Mentre invece sempre forte e dinamico è sicuramente quel Marte che gode comunque di grandi appannaggi da parte della Luna e da un Giove che almeno nella prima parte della giornata sarà ancora in sestile a Marte dalla vostra parte. Vergine, una giornata che cambia completamente le vostre configurazioni astrali proprio perché Giove torna a essere amico e finalmente le spese vengono dimensionate, anche le questioni legali avranno maggiore fluidità, c'è più possibilità d'accordo e quindi finalmente è finito il brutto periodo pratico. Ora pensate all'amore. Bilancia, Giove oggi entra in quadratura. È un evento zodiacale molto importante per voi perché si trova nel suo luogo di esaltazione, per cui da ora in poi le spese tenderebbero a aumentare o comunque bisognerà essere oculati e anche parchi di parole. Fatevi consigliare nelle strategie da qualcuno di veramente competente. Scorpione, la giornata di oggi porta con sé una bellissima notizia, c'è Giove in Trigono e la Luna in Capricorno rende tutto razionale, utile e soprattutto acuto. E beh, è quell'acutezza che vi farà puntare un nuovo entusiasmante obiettivo da raggiungere. Sagittario, giornata oggi che prevede l'abbandono dei vostri gradi da una luna che ha sconquassato un po' gli assetti planetari, ma Giove, il vostro pianeta, finalmente esce dall'opposizione, entra negli gradi del Cancro e finalmente non avete più il vostro stesso pianeta contro. Gioitene anche perché così tornerà l'ottimismo e in questo periodo che già è stato fortunato nei termini in cui avete lavorato bene sarà coronato anche dalla piacevolezza e dal benessere. Capricorno, Luna entra nei vostri gradi e Giove in opposizione. E beh, tutto sembra accadere in una sola giornata che stravolge completamente gli assetti e i vostri ordini pratico e planetari. Attenzione a non essere troppo avventati negli affari, a firmare dei contratti avventatamente, cercate invece di ridimensionare un po' tutto e di dare il tempo necessario per capire se la situazione è chiara o meno. Acquario, Giove esce dal Trigono, non è più vostro amico, ma si elide nel mondo dei sogni e affonda lì. Un collegamento con il Cancro molto speciale per voi Acquario, proprio perché Giove adesso espanderà a dismisura i vostri sogni e i vostri sentimenti. Pesci, una bellissima notizia oggi, Giove è finalmente in Trigono, quindi proprio per le condizioni economiche a cui stavate pensando nelle ultime settimane di essere un po' più precisi e di aggiustare un po' di cose, ecco che finalmente inizia il periodo dell'abbondanza. Ultimate le fatiche di Guerre Stellari, George Lucas sforna il primo capitolo di un'altra saga destinata a entrare nella storia del cinema d'avventura. È il 12 giugno del 1981 e debutta sul grande schermo il professore e archeologo Henry Walton Jones Jr., per amici e nemici semplicemente Indiana Jones, protagonista del mitico I Predatori dell'Arca Perduta. La regia è affidata a Steven Spielberg, il ruolo principale è di Harrison Ford. Premiato con 5 Oscar, il film ispirò vari sequel. A penny for your thoughts. Tradotto alla lettera sarebbe un penny per i tuoi pensieri. Gli inglesi sanno come incuriosire, no? In pratica questa frase significa chiedere a qualcuno di condividere i suoi pensieri o le sue preoccupazioni. È come dire pagherei per sapere a cosa stai pensando. Quante volte vi siete trovati davanti a qualcuno perso nei suoi pensieri e avreste dato qualunque cosa per sapere cosa gli frullava in testa? Ecco, questo modo di dire è perfetto per quei momenti. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto.
Oggi vi racconto la vita di Giacomo Leopardi. Sì, aveva un animo tormentato, ma chi potrebbe biasimarlo? Era malato agli occhi e alla schiena, il che lo rendeva immobile. Non aveva i mezzi per lasciare il suo paese natale, Recanati. Nonostante ciò, Leopardi scrisse grandi idilli, un capolavoro poetico. Grazie all'aiuto dei suoi amici in Toscana, Leopardi riuscì a uscire da quella situazione. Ma c'è anche un aspetto poco conosciuto del grande scrittore. Aveva una passione per i dolci, i sorbetti e i gelati. Quando poteva sfuggire alla sorveglianza di Antonio Ranieri e sua sorella, che si occupavano della sua salute, si tuffava nelle sue leccornie preferite. Era capace di mangiarne quantità incredibili. Ci salutiamo con la frase del giorno. Come è meraviglioso che non vi sia nessun bisogno di aspettare un singolo attimo prima di iniziare a migliorare il mondo. E noi non aspettiamo nemmeno un singolo attimo per ricordarvi il nostro meraviglioso appuntamento di domani con l'Almanacco. Quindi vi aspetto a domani. Buona giornata dalla vostra Martina.